Io vivo di Lucia Franceschelli C'è una casa in cima alla collina dove fiorisce un albero secolare è in quel silenzio che io d'estate passavo le giornate a pensare a fantasticare erano sogni acerbi come quei frutti che raccoglievo a piene mani il sole colorava i miei capelli con riflessi vermigli e biondo oro così i miei occhi spaziavano l'immenso cercando cose inesistenti fatue sono ricordi lontani eppur la mente li rivive come fosse ieri e rivedo la nonna dai capelli bianchi spazzare le foglie nel piccolo giardino e come allora risuona sulle scale un canto di fanciullo il mio vicino ed insieme riposando al sole sognavamo un mondo tutto rose e viole poveri sogni poveri sogni gettati nel vento com'è dura e triste in verità la vita chissà se fra le volte così azzurre in cielo qualcuno che ti aspetta ci sarà per tenderti una mano e per portarti oltre il confine che mai fine avrà grazie a tutti grazie